Addio al musicista Pippo Caruso, lo associamo al Festival della Canzone Italiana, alle serate di Sanremo, anche perché sua era la sigla famosissima Perché Sanremo è Sanremo. Per molti era considerato D'Artagnan, uno dei tre moschettieri di Dumas, per quella vaga somiglianza data dai suoi irrinunciabili baffetti e dai capelli ondulati alle spalle. E moschettiere Pippo Caruso in qualche modo lo è stato davvero per anni, soprattutto è stato un fedele compagno di avventure di TV di Pippo Baudo. Proprio lui dice, distrutto per la perdita di un carissimo amico. Pippo Caruso aveva 82 anni, era infatti nato a Belpasso, Catania, il 22 dicembre del 35. Ha segnato la storia della nostra canzone, un'epoca importante dello spettacolo e della cultura italiana, afferma Pippo Baudo. A partire dagli anni 70 è diventato un volto familiare per milioni di italiani grazie alla collaborazione con l'amico e mentore che lo ha voluto al suo fianco. Con la sua bacchetta ha diretto le orchestre RAI di Roma e Milano, la Sinfonica della RAI e del Festival di Sanremo. L'esordio in TV avviene nel 1973 con Canzonissima, da allora ha legato il suo successo professionale a Pippo Baudo, che ha regolarmente affiancato in numerosissimi programmi, come Sanremo, Fantastico, Serata d'Onore, Numero 1, Domenica In e via così in una lunga carrellata di musica e televisione. Insieme al Pippo Nazionale ha contribuito al lancio di Heather Parisi e Lorella Cuccarini, per le quali ha scritto balletti e canzoni. Fra i suoi più grandi successi commerciali c'è la canzone L'amore è, cantata da Lorella Cuccarini e Alessandra Martinez per la sigla di Fantastico 7. Ma hanno scalato le vette della hit parade anche brani come Il maestro di violino, Ancora, Johnny Bassotto, Isotta, La tartaruga. Indimenticabile e ancora oggi considerato marchio di fabbrica del festival, appunto famosissimo il suo jingle Perché Sanremo è Sanremo del 1995. Oltre che per la TV, a Pippo Caruso si devono tanti brani per grandi artisti. Ha lavorato con Modugno, Vanoni, Edoardo De Crescenzo, Mia Martini, Lauzi, Toffolo, New Trolls, Iannacci, Sordi, Mondesano, Manfredi, Berti, Pippo Frango, Goggi, Dino Taranto, Banfi, Mondaini e tanti tanti altri.